Il Friuli Venezia Giulia, usando una metafora calcistica, si piazza ancora nella parte sinistra della classifica delle regioni italiane, anche se perde una posizione rispetto al 2022. Nel 2023, infatti, il Friuli Venezia Giulia si posiziona nono in Italia per reddito complessivo medio dichiarato ai fini IRPEF, avendo comunque 1.057 euro di più in media rispetto all'ottavo posto dell'anno scorso. Sul podio, in prima posizione Lombardia, poi Trentino Alto Adige ed Emilia Romagna, mentre è ultima la Calabria. Questo dai dati MEF diffusi a livello nazionale e resi noti dal ricercatore dell'IRES FVG Alessandro Russo. Nello specifico della regione, Trieste è il valore più elevato e Gorizia quello più basso, mentre nel mezzo restano Udine e Pordenone. In generale i contribuenti sono aumentati di quasi un punto percentuale nel Friuli Venezia Giulia, grazie all'aumento dei lavoratori dipendenti e alla leggerissima flessione dei pensionati. Nello specifico invece dei comuni, analizzando il reddito imponibile medio, unico dato realmente consultabile, vede in Italia ai primi tre posti Portofino, nota stazione turistica del Genovese, l'Aiatico, provincia di Pisa, e Basiglia nel Milanese. Al 61esimo posto della graduatoria nazionale, vicino dunque alla top 50, c'è il primo comune friulano, che si conferma essere Moruzzo, ancora primi in regione nonostante una caduta di 15 posizioni rispetto all'anno scorso. La media è di 31.172 euro di reddito imponibile. Alle spalle di Moruzzo ci sono Pagnacco con 28.650 e Tarcento con 27.572. Incalza, poco dietro, anche Campoformido, mentre il capoluogo friulano, Udine, si colloca al settimo posto. In fondo alla classifica una varietà di comuni delle valli del Natisone, Lusevera, Taipana, Savogna, Grimacco e il più povero, se così lo vogliamo chiamare, Drenchia, con un reddito imponibile medio di 14.207 euro.